Lei si deve lavorare Questa è un'appola vicino Noi vivo, noi vivo, noi vivo. Si sta muovendo la testa Con il cucciolo è vivo Si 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 è attaccato Oh mio dio Oh mio dio che lo stanno facendo Stanno giocando Sto stupido Quali cuccioli? Quelli che levano i cuccioli Sto facendo Il video Se vede che Una o due E' qua il venire Stanno giocando Stanno facendo il combattimento Sto facendo le stesse Sto facendo le stesse Il cilicante Il cilicante Il cilicante Non si cilicante Non si che fosse il mio masaglio Grazie a tutti. Grazie a tutti.